5, 4, 3, 2, 1, vai, genna destra 30, sinistra 5, 50, attenzione, molto sporco sconnesso, destra 5, per sinistra 4, 30, ritardo a sinistra 2, gira molto, intornante destro, per accenno destro lungo apre, intornante sinistro, con tanta stai sinistro, destra 3, per sinistra 1, per sinistra 4 apre, per accenno destro taglia molto, per sinistra 4, per destra 3, gira molto sporca, per sinistra 2, per taglia, accenno destro vai, 100, ritardo, inversione sinistra, per accenno sinistro, 50, destra 5, 50, accenno sinistro, intornante destro, per accenno destro lungo, 50, sinistra 5, 30, sinistra 3, intornante sinistro, in accenno destro, 30, sinistra 5, 50, attenzione, molto sporco sconnesso, destra 5, per sinistra 4, 30, ritardo a sinistra 2, gira molto, intornante destro, per accenno destro lungo apre, intornante a sinistro, 80, stai sinistro, destra 3, per sinistra 1, per sinistra 4 apre, per accenno destro taglia molto, per sinistra 4, per destra 3, gira molto sporca, per sinistra 2, per taglia, accenno destro vai, 100, ritardo, inversione sinistra, per accenno sinistro, 50, destra 5, 50, accenno sinistro, intornante destro, in accenno destro lungo, 50, sinistra 5, 30, sinistra 3, intornante sinistro, per accenno destro, 30, sinistra 5, 50, attenzione, molto sporco sconnesso, destra 5, per sinistra 4, 30, ritardo a sinistra 2, gira molto, intornante destro, per accenno destro lungo apre, intornante sinistro, 80, stai sinistro, ora esci eh, destra 2 lunga chiude, in accenno sinistro, in accenno sinistro lungo, 30, sfine qua, 3, 10, Grazie a tutti!